un saluto uno ha la panchina e i rossi la panchina di vai a vedere vai Elia vai Elia vai Elia vai Tomy vai Elia tornate a tutti Vito, Vito, meglio eh porta porta pala fino all'uomo porta pala gioca vai Marco, dai apporgati Elia, torna Elia dai Lotta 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 dai Elia, dai Veloce passala, bravo ancora, ancora Elia grande Elia, da solo dai guarda il Marco dai Marco, controllo dai la Nicodoro Nicodoro, Nicodoro, Nicodoro non camminare dai fino all'uomo fino all'uomo fuori Marco torno torno, torno, torno torno, torno torno a posto dai Marco, senta da muta, muta non fate giocare lo li ha trovato 우iche Erfahrung Musica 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 Calma, vai Lia, vai Lia, vai Lia, qua che va di là, Marco semplice, semplice il gioco, dai, uno e due col piccolo, ce l'hai? Dai Marco, dai Marco, dai Marco, dai, noi, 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 da solo, calcia, dai Lia, dai, calcia, così, gioca dietro, ci dì la, provala, e controllo, torna, torna, cerchiamo di colo, cerca di colo, c'è il giro da di qua adesso, guarda lì, Vieni, vieni lì Vieni, vieni lì Vieni, vieni lì Vai solo, vai lì dietro Vai solo, bravo Vai lì dietro Bravo Calma, metti laggiù, calma giochiamo basso, calma anche dietro, fai girare! Mettilo in mezzo, guarda il Dilan, dai tira, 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 bravo Dilan, vieni qua, quanti valentagni? Dai Simo, Simo credici! Si ci credeva, Simo si... Dai però! Dai che bello, dai! Noi noi noi, calma c'è il portiere! Si! Tira, tienila! Dai a chi salta lì? Dai Daniel, dai Daniel! Sì, tienilo lì, dai tienilo! Usa le braccia anche tu Daniel! Giocala! Dai da solo! Si, dai dai! Guarda che va di qua! Bravo Greg! Non perdiamo la O! Torna, torna, torna! Dai Samu! Dai Nico, non faccia anticipare! Su, dai Samu! Massi giochi e vantina difesa! Dai, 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 Samu! Lottiamo, lottiamo! Tornano! Torna, torna! Torna, torna! Calma! Si, gira, gira la palla! Tornano, pronto, Nico! Torna Nico, torna Nesto! Tira! Guarda che va dal Daniel che va dall'altra parte! Nooo! Bravo Gregorino! Guarda da solo, da solo! Putta lungo, putta lungo! Si! Vai in porta! Guarda che Simone di là ce l'hai! Tira, tira! Si! Dai, ancora, ancora! Tira! Si! Tira! Tira! Ancora sui piedi! Si! Si! Cavolo aiutattilo! Stanno li a guardare! Si! Vieni Daniel, vieni! Putta, putta, putta qua! Guarda che c'è lì come si fa! Si, Nico! Dai che bella! Tienila, se riesce! Tienila, tienila, tienila! Così, gioca adesso! Si! Giusto! Vai in porta! Si supera! Ehi! Si! Guarda che c'è il Nico! Dai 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 dai! Guarda Daniel, tu la di là! Con vinto di là! Anche il portiere lo rompere! Così, tienila! Appoggia! Tieni! Dai Daniel! Si! Si, giusto! Su! In un'area! Guarda il... Bravo! Così! Dai Daniel! Dai Daniel! Simo non va! Simo non va! Ancora! Così! Guarda! Simo devi essersi tu qua eh! Da solo! Così! Guarda Nicolo! Si! Avvicinati! Avvicinati! Vai più su! Vai più su! Vai più su! Si! Non la gioca! La mette in vento! Dai! Guarda di là! Di là! Falta! Ehi! Di prima! Di là! Ehi! Cibo grande! Bravo! Bravo! Va bene! Torni a posto! Torni a posto! Pesa! Ancora! Va bene! Trao Nicolo va bene! Salut! Fthis! Fось dupo! F 한데 upaltra! Mannaga! Buona salì! Ehi! Vill прив kilogram! F sotto d'è fannya! Che va bene! Jeg har coughup f temporal. Di là tu poi! Torni! Torni! Sì, calcia! e tira giù Savu tira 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 faccia provalo bravo ancora calma uno vieni largo vieni largo si bravo giusto bravo calma chi ha visto volta calma va bene oh di do dai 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 torna eh e Daniele vai vai adesso parti guarda che va il Nico guardalo Sì, di la pala, grande pala. Non è finita la partita. Di là, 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 di là. Dai, Samu, guarda il pallone, Samu. Samu, Samu. Sì, che bella. Dai, Dani, salcia. Dai, Dani, è meglio, torna a posto. Torna a posto. Sì, tira giù. Vai, Natan. Dai, Dani, segui, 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 Dani. Segui, Dani, guarda l'uomo che va. Vai, Natan. Dai, l'uomo. Ecco, adesso devi passarla. Adesso devi passarla. Sì. È tornare. Dai, Dani. Samu. È tornare. Bravo, Simo, bravo. Dai, Dani, dai, Marco. Natan. Sì, ancora, dagli al Marco. Guarda che va. Dai, Marco. Sì, lei, sì. Lei la mette. Dai, che bella. Sì. Sì. Vai, Tomi. Cosa fa? Da solo, dai, vai. Non è la risparmola. Non è la risparmola. Bravo. Bravo, Giorgio. Sì, non è, Tomi. Non è, Tomi. Ancora, ancora, tienilo lì. Sì. Sì. Vai, dai. Ancora, ancora, sì. Non è, sì. Nocala dentro. Sì. Vai, Tomi. Vai, Tomi. Rotta, rotta. Vieni, vieni, portapalla. Marco, proponiti. Guarda, sì. Guarda, muovi, Elia. Bravo. Aspetta, allora. Bravo, bravo. Ancora, ancora. Bravo, bravo. Dai, c'è, c'è. Gira. Gira. Sì, gira di là. Elia, su. Elia, dei proporchi. Elia. Ehi. Elia. Sì, siamo in possesso male. Dobbiamo proporci tutti, eh. Torna Marco, torna. Tira. Vai, Valencia. Vai, Valencia. Vai, Valencia. Bravo, Marco. Vai, Valencia. Vai, Valencia. Vieni, vieni, vieni. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Guarda in mezzo, guarda in mezzo adesso. Sì, sai che bella. Controlla il calcio. Non uscire fuori. Quattro? Silencio! Chi? Noi Daniel! Aiutarlo! Ancora ancora calissimo! Aiutalo Daniel! A aiutare! Tommy! Dai a guardare! Elia che fai? Poggiati! Dai Elia! Con le mani! Dai Elia! Dai Elia, dai! Vai, vai, vai! Mi torna a posto, Dani! Ilan, a posto! Uff! Vai! Dai Elia! Dai Elia! Vai, corri! Vai! 17 17 17 18 19 19 20 22 23 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.